Ciao Steven E adesso dirò un paio di cose intelligenti 2x2 fa 4 ed è curioso che lo faccia anche 2x2 E questa è una cosa intelligente Ah è vero, non te l'ho ancora detto Noi siamo amici Oh, devo morire Prima di cominciare Io sono intelligente e so che sei più forte di me Già